scendiamo di qua che è più facile buona mano che ora che c'è la grotta andiamo lì vicino non vedi ma la hai capito Grazie a tutti. Oh sai che è ticata? Ti butti qua e ti fai trascinare. Ti butti là al centro e ti fai trascinare il giro. Solo che non sto là in mezzo com'è. Puoi entrare? Di là. Ma lì è più profondo, poi è meno più basso. Ma lì è più profondo. Ma lì è più profondo. Ma lì è più profondo. Porco Giulia! Che freddo! Mamma mia che freddo! Sei pronto? Ormai è più profondo. È poco. Perché è freddo! È poco profondo. Vieni! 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 Vieni qua! Vai là sotto! No! No! Vai! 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 Occhio a sotto A sotto com'è Dio ragazza è ghiacciata Guarda il culo è freddo Noi siamo di qua Dai Proviamo guarda Guarda io vai tu Guarda tu qua Cos'è quel cordo nero lì? Eh non lo vedo Mica che è freddo Ma vabbè Prendiamoci di qua no? Non voglio battare Voglio assodermi Vabbè No, troppo alto c'è, dobbiamo fare attenzione qua, come sei salito, devi venire a scivolare troppo, che gli spero oggi, gli spero oggi davvero di pronto, l'ultima danza non la vuoi fare, la laureaAtvestiforma, la laureaAtvestova Mamma mia, guardati, guardati, ciao Quanti cosa c'è qua? Stappiamoti da un gale Siamo scesi, sciacquati il piede, sciacquati il piede E' laggiù il sole Guarda queste gole, risentite Allora, dovrei dire di spegnerla Grazie